Io non sarò mai, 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 mai felice! Mai! Mai! Dire mamma! Chef, qual malvento ti porta? Mio padre ti ha bandita vent'anni or sono! Sei sempre rimasta dietro quella pianta? Magari, Sire! No, mi sono spinta nelle terre selvagge pensando sempre solo a come vi avevo deluso! E se ci fosse un modo per farvi sentire meglio? Lo escluderei! L'unico modo per farmi felice è mangiare un troll! E posso scordarmelo grazie a te! Ah, ma potrebbe sempre succedere grazie a me! Hai trovato i troll? Ah! I got that sunshine in my pocket Got that good soul in my feet Feel that hot blood in my fat days Perché!